La Divina Grazia, Madre Purissima, Madre Castissima, Madre Sempre Vergine, Madre Senza Volta, Madre Amabile, Madre Onorabile, Specchio della Giustizia, Sede della Sapienza, Casa della Nostra Gioia, Prega per noi, Tempio dello Spirito Santo, Prega per noi, Tempio di Gloria, Prega per noi, Modello di Vera Pietà, Prega per noi, Sede della Sapienza, Prega per noi, Causa della Nostra Gioia, Prega per noi, Tempio dello Spirito Santo, Prega per noi, Modello di Giustizia, Prega per noi, Arca dell'Alleanza, Prega per noi, Forza del Cielo, Prega per noi, Casa d'Oro, Prega per noi, Stella del Mattino, Prega per noi, Salute degli Infermi, Prega per noi, Rifugio dei Peccatori, Prega per noi, Consolatrice degli Afflitti, Prega per noi, Aiuto dei Cristiani, Prega per noi, Regina degli Angeli, Prega per noi, Regina dei Patriarchi, Prega per noi, Regina dei Profeti, Prega per noi, Regina degli Apostoli, Prega per noi, Regina dei Martiri, Prega per noi, Regina concepita senza peccato originale, regina dei confessori della fede, regina delle vergini, regina di tutti i santi, regina assunta in cielo, regina del cielo, regina della terra, regina dell'universo, regina delle famiglie, regina del santo rosario, regina della pace. Regina dice, prega per noi, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascolto Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ammi e ammi, prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Signore Dio concedi a noi i tuoi serbi di godere sempre la salute del corpo e dello Spirito e per la potente intercessione della beata semprevergine Maria, di San Rocco, di San Michele, di Sant'Antonio, concedici di godere sempre e di raggiungere la gloria senza fine, per Cristo nostro Signore, amm. Preghiamo. O glorioso San Antonio, sempre luminoso di penitenza, ardente e zeno per la salvezza degli animi e di carità per il bene del prossimo. Voi che otteneste, Matteo, la speciale virtù di liberare l'aria, la terra e l'uomo e gli animali da ogni borbo e da ogni malebrica in Provenza, guardate che con una santa vita evitiamo le vostre eroie di virtù e che evitiamo il vostro patrino. Dicevete la vostra benedizione, guidaci nel cammino della fede e della peniera, insegna a noi che ti onoriamo, a seguire Gesù avrendo il cuore alla necessità del matempo. Il glorioso San Antonio, proteggici dal matempo e dono al popolo di Cotolocco che sempre ti onora, ti festeggia, di vivere sempre da veri cristiani e possiamo essere sempre nella prosperità. e la matempo e dono al popolo di Cotolocco. Quanta festa e quanta sperità fa' isa